il mio piccolo mondo dormire aggrappato e disteso su un ramo tra le fronde d'ulivo pensando sfiorato dal vento e la mia teca di vetro accarezzata dall'odore della mia campagna sognare guardando l'azzurro del cielo ed il giochicchio buffo di nembi bianchi or come animali or come persone far breccia tra i miei ricordi come la neve e questa la mia città e questo il mio tempo in questo piccolo spazio di verde starà chiusa la mia casa ed ora rivedo i monti di Sestriere rivedo le spiagge di Caprera rivedo le elevatissime cime del bianco sussurrare all'altissimo mi sembra ieri eppure sebbene ancora giovane esole solingo sol nel cuore sono rimaste tante cose lontanissime ma è qui nel mio giardino che or tutto il mondo è prigioniero son qui ora tra le cime di questi alberi le vetri taglia son qui ove spumeggia il mio mare le spiagge sarde di Caprera e le brulle colline che mi circondano a volte mi paiono le secche rocce dell'alta Savoia a volte è la solitudine l'esilio più grande inutile cercare di sfuggirle se si è soli lo si è ovunque qui almeno mi sento amato e rivedo i miei nonni vicino alla vecchia mola del frantoio tra i fiori cementata come me ancor sorridermi come tanti anni fa così per un poco finalmente libro in volo e non son più solo con questo vento in questo tempo